Ciao a tutti, mi chiamo Davide Brioschi, co-founder di Sellrapido. L'obiettivo di questo video è mostrare a livello macro le funzioni e i servizi di Sellrapido. Partiamo quindi da Sellrapido Manager, quindi il software in cloud che consente di gestire per rivenditori online professionali sia il pre-vendita che il post-vendita di un'attività e-commerce. Parto intanto dal mostrare quali sono i canali di vendita integrati in Sellrapido. Abbiamo quindi sia i cosiddetti marketplace che siti e-commerce quali Shopify, Magento, WooCommerce, oltre ad essere integrati ovviamente con la nostra soluzione proprietaria. Quindi come prima cosa è necessario collegare il canale di vendita, ad esempio Amazon. Basterà cliccare sull'iconcina, digitare, cliccare sul più e seguire le istruzioni. Sono operazioni una tantum che generalmente occupano soltanto qualche minuto, quindi 2 o 3 minuti al massimo per ciascun canale di vendita. Una volta che Sellrapido è agganciato al marketplace o comunque al canale di vendita, è possibile iniziare a pubblicare i prodotti. Allora, intanto spiego la dashboard che state visualizzando, quindi la pagina di atterraggio iniziale una volta che accederete al vostro account di Sellrapido. Avrete sulla sinistra un contatore del prevendita che vi dice quanti prodotti sono pubblicati, in questo caso sono circa 5.300.000 prodotti, su quali canali di vendita, con un grafico a istogrammi per darvi un'idea macroscopica. Ovviamente è possibile generare dei report di dettaglio in merito alle pubblicazioni e avere quindi un riscontro di che cosa è pubblicato su quali marketplace, ma anche e direi soprattutto che cosa non è pubblicato e il relativo motivo. Esempio pratico: su Amazon alcuni prodotti potrebbero non essere pubblicati per mancanza di scheda tecnica del prodotto sul marketplace stesso, oppure per la mancanza di eventuali autorizzazioni nella rivendita del brand. Questo vi consentirà di intervenire in maniera puntuale per lavorare su eventuali blocchi, per cui poi avere l'autorizzazione alla pubblicazione di alcuni marchi, ad esempio. Ovviamente faccio delle ipotesi e degli esempi, possono poi esserci anche altre casistiche. Invece nella parte a destra della dashboard potete visionare l'andamento delle vendite, potendo filtrare la fascia temporale, quindi ad esempio il mese corrente, il valore di ricavo, quindi sappiamo quanto abbiamo generato in termini di ricavi IVATI, qual è l'utile imponibile, la percentuale di utile indicata è riferita al costo di approvvigionamento del prodotto, quindi se qui vedete 29,75% vuol dire che nell'ipotesi di una vendita per cui il costo di acquisto della merce di 1.000 euro più IVA, l'utile in questo caso sarà di 297,50 euro, ecco, giusto per fare un esempio pratico. Ovviamente, come nel pre-vendita, è possibile anche per il post-vendita entrare nel dettaglio di ogni singolo ordine dall'apposita funzione. Quindi abbiamo la possibilità di visionare gli ordini, quindi da quali marketplace arrivano, il nome del cliente, il prezzo e così via, ma approfondiremo tra pochissimo. Allora, come poter pubblicare i prodotti? Intanto i prodotti possono provenire da un proprio magazzino, quindi Sellrapido si può interfacciare con software di magazzino come ad esempio Danesi, FAT o altri, e possono essere utilizzati cataloghi di fornitori in dropshipping, quindi i cosiddetti dropshipper. Basterà aprire un ticket indicandoci il tracciato del fornitore, solitamente un link CSV piuttosto che un RFTP. Se il catalogo è già stato lavorato dal nostro team, basteranno poche ore lavorative per poterlo inserire all'interno del prevendita, altrimenti generalmente in pochi giorni lavorativi mettiamo nelle condizioni di poterlo gestire. Quindi il catalogo che ci passerete, ora ne prendo uno
a caso, verrà inserito all'interno appunto del prevendita. Selezionandolo potete visionare quali sono i prodotti contenuti all'interno dello stesso e tutte le relative informazioni, quindi la categoria fino al terzo livello, la marca del prodotto, il titolo, il codice del prodotto, il codice ISBN, MPN, la quantità, il prezzo e così via. Ovviamente possono esserci anche più informazioni, potete quindi personalizzare le colonne aggiungendo ad esempio il costo di spedizione, il tempo di spedizione, piuttosto che altre variabili che vi interessano. Come pubblicarlo? Molto semplice, vi basterà cliccare su impostazioni, andrete poi a selezionare il canale di vendita sul quale volete intervenire, quindi potete scegliere in maniera chirurgica il prezzo e il ricarico di ogni singolo canale di vendita. Ad esempio, solitamente per categoria di informatica si margina di più in Francia piuttosto che in Italia, quindi potete applicare diverse regole di ricarico in base allo stato che state utilizzando. Io vado per fare un esempio su Amazon Italia. Il costo di approvvigionamento della merce è quello che viene indicato nel catalogo, quindi quanto pagate il prodotto al vostro fornitore o quanto costa a voi, IVA esclusa. Questo è importante perché il software va a calcolare in maniera automatica anche gli utili generati dalle vendite. Quindi partendo dal costo imponibile, cosa vado a fare? Sicuramente vado ad aggiungere l'IVA al prezzo del prodotto, aggiungeremo le commissioni del marketplace, per cui queste commissioni vengono associate in base alla categoria merceologica, lo vedremo tra poco, in maniera tale che il software possa aggiungere tutte le voci di costo, tra cui l'IVA, le commissioni, eventualmente l'IVA alle commissioni del marketplace se il marketplace è italiano, altrimenti nel caso di Amazon che fattura da Lussemburgo non è necessario se siete iscritti al VIES ovviamente, e farà i calcoli in maniera tale che se mettete un ricarico, in questo caso del 10%, se il prodotto vi costa 1000 più IVA, il vostro margine sarà esattamente di 100 euro. Il ricarico impostato può essere in percentuale e o fissa, quindi se impostate 10% più ricarico di 5 euro, ci sarà un ricarico in percentuale del 10 più un ricarico fisso appunto di 5 euro. Qualora in alcuni canali di vendita ci sia un'aggiunta delle commissioni di pagamento, potete inserirla qua. Esempio pratico su i price per cui la piattaforma di incasso è PT, raggiungerete una media dell'1,5% come commissione di incasso. È solo un esempio, per queste particolarità SellRapido vi aiuta dandovi ovviamente delle indicazioni. Anche tutti questi passaggi potrete rivederli insieme ai colleghi passo passo. Sistemo un attimo lo zoom per potervi mostrare meglio i successivi passaggi. Allora, oltre a un ricarico generale che potete impostare su questa area più in alto, andrete a intervenire se volete anche su regole specifiche, quindi in base alla categoria merceologica, come ad esempio non so, gli elettrodomestici. La categoria merceologica può arrivare fino al terzo livello, quindi qua è imposto ad esempio elettrodomestici, forni. Se notate abbiamo un contatore qui sulla destra che vi dice su quanti prodotti andremo a intervenire con questa specifica regola di ricarico. Possiamo inoltre intervenire sulla marca, quindi possiamo selezionarla. Le marche che compariranno da questo menu a tendina saranno esattamente quelle che compariranno, che effettivamente sono disponibili all'interno del catalogo. Ovviamente se volete fare una ricerca potete iniziare a digitare la marca e vi uscirà quella che state cercando. Potete intervenire sul singolo SKU, quindi sul singolo codice, sul singolo EAN di prodotto, sulla fascia di prezzo. Esempio pratico, vogliamo impostare da 0 a 100 euro ricarico X, quindi andremo su questa rotellina e modificheremo il ricarico a nostro piacimento. Quindi
possiamo mettere poi da 100 a 200 un altro ricarico, facciamo sempre la stessa operazione. Qualora sulla stessa riga ci siano più variabili, ovviamente l'applicazione della stessa si verifica solo ed esclusivamente quando si presentano le caratteristiche in contemporanea. Ad esempio qua vediamo che non c'è nessun forno che va da 0 a 100 euro ed è anche abbastanza normale, infatti corrispondenza dei prodotti è 0. Quindi qua vado ad esempio a eliminarla e vediamo che i prodotti da 0 a 100 euro sono invece 36.000, da 100 a 200 euro 4.900 e così via. Possiamo poi man mano personalizzare il ricarico. Per quanto riguarda appunto la personalizzazione, oltre alla fascia di prezzo possiamo intervenire anche sulla quantità, sul peso e sui giorni di consegna. Questo è importante perché alcuni marketplace danno molta rilevanza ai giorni di consegna, un po' tutti, diciamo in prevalenza direi i price, quindi l'ottenimento della buy box può essere diciamo garantito in maniera maggiore quando il tempo di consegna è ridotto. Quindi potete applicare margini più alti ad esempio per prodotti che vengono spediti in pochissimo tempo. Vado un po' più spedito più veloce negli altri tab. Ecco, mi manca soltanto da mostrarvi in merito al prezzo la possibilità nel marketplace di Amazon dell'utilizzo di una funzione molto importante legata al miglior prezzo. Come funziona? Va abilitata o su tutto il listino o su ciascuna regola in base a quello che abbiamo appena visto, quindi la possiamo abilitare. Come funziona? Intanto non ha nulla a che vedere con la funzione del prezzo minimo massimo che trovate nel Seller Central di Amazon. Infatti ad Amazon come dire, non può sapere quanto guadagnate se guadagnate dalla vendita. Se rapido sì, quindi si fonda sul fatto che voi potete abbassare il prezzo rispetto al miglior concorrente, ad esempio di 10 centesimi, 0,1 quindi euro, quindi 10 centesimi, se e solo se il vostro ricarico minimo è ad esempio del 9%. Ovviamente nel calcolo devono essere considerate anche le commissioni del marketplace stesso. E come funziona? Quando un concorrente ha un prezzo più basso del vostro e avete abilitato questa funzione, ogni 15 minuti il sistema, se è rapido anche su milioni di prodotti, va a verificare se abbassando il prezzo, in questo caso di 10 centesimi, ottenete un minimo ricarico sul costo di approvvigionamento del 9%, quindi su 100 euro almeno 9 euro di guadagno. Si verifica questa situazione, sì, allora il prezzo viene abbassato, no, il prezzo non viene abbassato. Se il prezzo viene abbassato e il concorrente rialza il prezzo o va fuori stock, quindi non c'è più in concorrenza sullo stesso prodotto, il prezzo del prodotto che state pubblicando torna ad essere con il ricarico normale. Ok, quindi questa è una cosa sicuramente molto importante che vi evita tutte quelle operazioni manuali di check rispetto alla concorrenza. La stessa funzione può essere attivata in incremento, quindi sono già il venditore col prezzo più basso, ad esempio a 100 euro, il mio concorrente esce a 120, bene, posso posizionarmi a 119, quindi sono sempre il più basso a livello di prezzo. Il vantaggio è che recupero marginalità da questo delta incrementale, quindi funziona sia in incremento che decremento, cosa molto importante e molto comoda. Ci sono soluzioni tra l'altro sul mercato che fanno solo questo e hanno di fatto un costo superiore al pacchetto completo di Serrapio, quindi è un vantaggio importante. Vado più veloce sulle altre maschere. Per quanto riguarda le spedizioni, con la stessa logica possiamo impostare il costo della spedizione fino al singolo prodotto, per categoria, per fascia di prezzo, in questo caso cosa ancora più sensata, per peso o addirittura per peso volumetrico. Qui interveniamo noi per darvi supporto nell'applicazione delle tariffe in base a determinate caratteristiche dei prodotti.
Potete poi impostare la quantità, ad esempio la quantità massima. Questo torna comodo in canali di vendita quali eBay, dove possono esserci dei limiti di pubblicazione in termini di quantità di prodotti da pubblicare, ma anche come valore di magazzino. Quindi se io sto vendendo questo cellulare, costo unitario 1000 euro e lo moltiplico per ad esempio quantità 1000, se il fornitore ha 1000 pezzi in magazzino, valore di magazzino 1.000.000, 1000 per 1000. Potrei sforare subito quindi eventuali limiti imposti da eBay. Se io invece vado a impostare una quantità massima di 1, ho sempre lo stesso prodotto in vendita. Ovviamente se la quantità supera l'1, una volta che ne vendo uno, il software lo capisce e me lo ricarica con quantità sempre 1. Il vantaggio è quello di non andare a superare appunto questi eventuali limiti di pubblicazione se imposti dal marketplace. È importante sapere che non ci sono limiti dappertutto, quindi alcuni marketplace consentono di pubblicare quanto volete, come ad esempio i price, però è comunque interessante sapere che avete questa possibilità laddove ci siano eventuali vincoli. Filtri, molto importante, qua decidete esattamente che cosa pubblicare, che cosa no. Quindi nelle inclusioni decidete cosa volete pubblicare. Pubblichiamo ad esempio, non so, la categoria monitor. Bene, anche qua avete un simulatore, un contatore che vi indica quanti prodotti, in questo caso monitor, andreste a caricare in vendita. In questo caso sono circa 1400 pezzi. Potete andare poi più nel dettaglio, mettere, non so, monitor smart e arriviamo a 37. Comunque è indifferente, ovviamente è solo un esempio. Potete intervenire per fascia di prezzo, quindi potete mettere, non so, un massimo di valore prodotto, non so, 500 euro, quello che volete voi. Cosa molto importante, riguarda anche la quantità minima, quindi io posso aggiungere prodotti dove la quantità minima è ad esempio di 10 pezzi. Se lavorate con cataloghi in dropshipping, questo vi consente di limitare di molto la possibilità che possiate vendere prodotti nel frattempo terminati. Ora è una condizione comunque relativamente bassa, però se mettete in vendita prodotti con quantità 1 potrebbe esserci un altro concorrente che lo compra prima di voi, no? Se acquistate dallo stesso magazzino, dallo stesso fornitore. Quindi mettere una quantità minima di 10 pezzi, solitamente è consigliabile farlo direi sempre, a maggior ragione in periodi dell'anno dove si vende di più, come novembre, potete mettere anche quantità minima, non so, 25, in maniera tale da evitare o comunque limitare al massimo mancate giacenze. Altra cosa importante sta nei giorni di consegna, quindi potreste scegliere se nel catalogo vi è il dato dei tempi di consegna. Non so, un fornitore potrebbe spedire alcune porzioni del listino in 1 o 2 giorni, altre in 3-4, altre ancora in 7-8. Ecco, potete scegliere i giorni di consegna massimi, quindi io carico prodotti che hanno un tempo veloce di consegna di massimo, non so, 3 giorni. Il sistema mi va a indicare quanti sono, nel caso specifico sono quasi 55.000 e così via. Categorie, qua vado a impostare e a mappare rispetto alla categoria del fornitore la corrispondente categoria del marketplace. Ora non entro nello specifico per capire se questo cliente l'ha impostato bene o no, comunque bisogna associare appunto la categoria merceologica più vicina. Questo consente a SellRapido di calcolare le commissioni, che sono sostanzialmente queste indicate in percentuale, che il marketplace stesso vi richiederà in caso di vendita sul costo, sul prezzo IVAto del prodotto più spedizione. Questo è importante, almeno avete la garanzia che se impostato il ricarico, quello sarà nel caso di vendita. Una volta che confermate i vostri settaggi, in questo caso li ho ovviamente annullati perché non voglio fare modifiche al cliente, questi settaggi verranno utilizzati per
pubblicare nuove inserzioni, per caricare nuovi prodotti, chiudere inserzioni di prodotti che terminano, per aggiornare le quantità, aggiornare i prezzi costantemente. Come vedete, questo caricamento può essere effettuato addirittura anche su milioni di prodotti. Non ci sono limiti a livello di marketplace, mentre dei limiti tecnici è normale che ci siano invece sui siti e-commerce. Questi limiti non dipendono da SellRapido, ma dalla piattaforma del sito e-commerce stessa. Ad esempio con Shopify WooCommerce riscontriamo solitamente un limite a 5-6.000 prodotti pubblicabili. Oltre ci possono essere dei problemi di sincronizzazione dovuti appunto ai limiti di chiamate di queste piattaforme. Con la nostra soluzione e-commerce, ad esempio, arriviamo a di base 70.000 prodotti con un server dedicato addirittura a 500.000, quindi risolviamo il problema di chi deve pubblicare sul sito comunque una mole importante di prodotti. Solitamente avviene per cataloghi in dropshipping. Per quanto riguarda il post vendita, è possibile gestire gli ordini da un'unica schermata, potete filtrare anche gli ordini in base al marketplace, avete ovviamente tutti i riferimenti dell'ordine, quindi il cliente, che cosa è stato venduto, il codice, il prezzo di vendita, ovviamente anche il calcolo dell'utile con la percentuale calcolata sul costo di approvvigionamento della merce. Queste colonne sono personalizzabili, quindi potete abilitare o disabilitare nuove colonne in base a vostre esigenze. Ad esempio adesso abilito la colonna dell'utile, che può essere quindi visionata per maggior semplicità di verifica. Cosa potete fare inoltre dal post vendita? Potete ad esempio generare delle lettere di vettura selezionando gli ordini che volete. Siamo integrati con tutti i corrieri. In questa schermata trovate soltanto i corrieri utilizzati da questo cliente, ovviamente ce ne sono molti altri. Siamo integrati sostanzialmente con tutti i principali corrieri, qua ne vedete soltanto alcuni, ma ne abbiamo altri 160, quindi ci integriamo veramente con tutti. È possibile esportare i dati a software di fatturazione per la generazione automatica delle fatture, come ad esempio Fattura in Cloud o Dania EasyFat, o applicare un sistema di bandierine che può essere utilizzato o meno per applicare un determinato tag, una determinata caratteristica all'ordine e quindi filtrarli. Ora passo velocemente al nostro sito e-commerce, che è incluso nel pacchetto che chiamiamo bundle, quindi un po' un tutto incluso che offriamo. Quindi realizziamo anche siti e-commerce professionali. Ora vi sto mostrando semplicemente un esempio di un nostro sito demo. Qualche peculiarità: è possibile, come anticipavo prima, pubblicare tranquillamente 70.000 prodotti di base con un server dedicato che ha un costo aggiuntivo annuo fino a 500.000 prodotti. Abbiamo la possibilità di applicare ai vostri prodotti, cosa che esiste già per il nostro catalogo di dropshipping, tra poco ci arrivo, le schede tecniche, quindi senza dover acquistare database esterni ve li ritrovate. La copertura è molto buona, arriviamo a circa un 95% di prodotti di informatica e tecnologia. Cosa coprono le schede prodotto? Coprono rispetto a un catalogo che solitamente nel caso di distributori di informatica è costituito da un codice, che può essere il codice EAN, quindi il codice a barre, o MPN, quindi il codice produttore, la quantità, il prezzo. Questo è solitamente quello che vi dà il fornitore, non vi dà tutto il resto, quindi noi riusciamo a integrarlo inserendo ad esempio il titolo completo, l'immagine principale, eventuali immagini secondarie, una parte descrittiva, se esiste, come in questo caso, e soprattutto la scheda tecnica del prodotto, quindi tutte le varie caratteristiche tecniche complete.
Avere delle schede tecniche complete è molto importante, infatti potete anche vendere il prodotto più richiesto in assoluto nel momento al prezzo più basso, ma se è un prodotto soprattutto di informatica e non mostrate al cliente finale, in questo caso ad esempio, quante RAM ha il portatile, quant'è la durata della batteria, il processore, e così via, ovviamente non lo comprerà comunque. Ha bisogno di visionare tutte queste caratteristiche. Se non le vede nel vostro sito, esce e va da qualcun altro. Quindi è molto importante che ci siano. Abbiamo sviluppato quindi un sistema di ricerca avanzato che si autopersonalizza a seconda di quello che si sta cercando. Quindi se anziché un portatile come in questo caso stanno cercando una lavatrice, ci sarà ad esempio il numero di giri della centrifuga posizionato in maniera comoda. In questo caso vado a filtrare la RAM installata sul computer, vado a selezionare anche la marca e il sistema in pochissimo tempo, su questo sito abbiamo pubblicato circa 70.000 prodotti, mi va a trovare i prodotti con quella caratteristica tecnica. Ora ho fatto l'esempio delle RAM di un computer, ovviamente la stessa logica applicata su non so, i televisori, quindi abbiamo dimensioni del display di 65 pollici, anche qui il sistema rileva quali prodotti hanno questa caratteristica e ovviamente me li mostra. Anche qua andando a cliccare vediamo poi tutte le caratteristiche tecniche. Vi mostro anche la fase di checkout. Abbiamo un sistema per chi avesse anche diciamo, un negozio o un punto di vendita fisico, la possibilità di prenotarlo e ritirarlo in sede. Qua abbiamo messo semplicemente due esempi. E vi mostro anche la fase di checkout, quindi di acquisto. Una volta che il prodotto viene messo nel carrello, sarà possibile acquistarlo in una modalità molto comoda e veloce, dove il cliente finale ha un riepilogo completo in un'unica schermata senza dover andare a cliccare su diversi step. Questo è un sito demo dove di fatto il checkout poi non è abilitato, però vedete comunque più o meno qual è la logica. È possibile collegare anche un blog al sito stesso. Ora scorro un po' più piano. È possibile realizzare sia siti verticali, quindi dove si vende una determinata categoria merceologica ben specifica, come in questo caso sono prodotti di brico e ferramenta, quindi un sito verticale su questa categoria, piuttosto che un sito generalista dove si può dare un orientamento magari più improntato sull'informatica, ma dà la possibilità anche di pubblicare anche altre categorie merceologiche come prodotti sportivi, strumenti musicali, giocattoli e così via. Siamo integrati con tutti i metodi di pagamento più diffusi. Qualora ce ne dovessero essere altri in futuro, ovviamente man mano li implementiamo. Quindi abbiamo da Amazon Pay, Google Pay, ovviamente PayPal, Stripe, tutti i POS virtuali. Ovviamente in questa schermata non li mostriamo neanche tutti, però abbiamo addirittura fino alla possibilità di ricevere pagamenti in Bitcoin. Lo dico solo a titolo di esempio. Abbiamo sistemi avanzati anche di buoni sconto, cashback e così via. Diamo supporto oltre a consegnare un sito chiave in mano, diamo anche supporto nella parte di avvio di un sito e-commerce, quindi quali sono le pratiche consigliate per avviare un sito, tra cui ad esempio l'inserimento della live chat, piuttosto che l'eventuale aggiunta di un sistema di assicurazione sui prodotti, alla registrazione nei vari comparatori di prezzo, quindi Google Shopping, Trova Prezzi, Idea, LocalQ, eccetera, eccetera. Quindi oltre a il software in cloud, di solito ci definiscono integratore, comunque gestionale e-commerce, oltre a siti e-commerce, per chi vuole, dove ricordo intanto, cosa importante, tutte le lavorazioni tecniche dei listini sono incluse,
Non ci sono limiti di utilizzo, potete pubblicare tutti i cataloghi che volete di tutti i vostri, come dire, partner commerciali grossisti. Forniamo anche un catalogo che comprende circa 3 milioni di prodotti in dropshipping. Vi mostro quali sono le categorie merceologiche. Allora, intanto siamo molto forti sull'informatica, ma spaziamo anche dal ricambio automoto ai complementi d'arredo, quindi casa e cucina. Abbiamo cataloghi di utensili brico, elettrodomestici, giocattoli, fino a prodotti sportivi, addirittura un catalogo di parafarmacia, di prodotti che potete vendere senza prescrizione medica, e quindi anche col codice ATECO 47.91 che utilizzate già per tutte le altre categorie. Quelli che vedete sono i margini medi che vengono appunto generati dalla vendita di queste categorie. Ovviamente dipende molto da cosa state pubblicando, quindi dalla categoria merceologica, da dove state pubblicando e anche dalla vostra storicità, dal vostro livello di reputazione online sul sito, piuttosto che dallo stato di salute del vostro canale marketplace, come ad esempio Amazon. Se ho un canale attivo da 3 anni con feedback positivi e tutte le metriche in ordine, ovviamente posso vendere a prezzi più alti e giudicarmi la buy box a prezzi più alti, perché appunto ho lavorato bene nel tempo. Per avviare un'attività e-commerce solitamente vengono impostati ricarichi un po' più bassi rispetto a quello che è poi la media di mercato. Stiamo introducendo anche, oggi è il 14 aprile 2023, un catalogo di prodotti alimentari, quindi svilupperemo anche quel settore merceologico. Mettiamo in contatto diretto i fornitori con i rivenditori, perché Serrapido non vende prodotti. Da questa attività abbiamo, oltre a un canone annuale per i servizi, diciamo, marginiamo dal venduto, quindi una percentuale generata dalle vendite. Questa è un po' una garanzia per il rivenditore del buon esito dell'operazione, quindi dall'offerta del listino guadagniamo solo se effettivamente vengono generate delle vendite. Diamo supporto a 360 gradi proprio anche nell'avvio dell'attività. Qualche parola importante in merito al catalogo. Si tratta di un catalogo di 3 milioni di prodotti, è l'insieme di circa 220 listini, circa 50 fornitori, sono per la maggior parte italiani, e direi per un circa 70% italiani, per un restante 30% tedeschi, spagnoli e francesi. I prodotti partono tutti dall'Europa, quindi da magazzini situati sempre in Italia, Spagna, Francia e Germania. Tempi medi di consegna sono di 3-4 giorni dal pagamento al fornitore, e i prodotti hanno tutti un brand, quindi non è necessario dover investire in campagne pubblicitarie specifiche per il singolo prodotto. Sono prodotti che hanno già una loro richiesta, un loro mercato, quindi si possono vendere semplicemente pubblicandoli sui vari marketplace, dove qui sfruttate la visibilità del marketplace stesso, o pubblicandoli su un sito, dove consigliamo di avviare appunto i siti, specialmente attraverso i comparatori di prezzo. Quindi tra i più forti sicuramente troviamo Trova Prezzi, Google Shopping, poi ovviamente ce ne sono di diversi. Altra cosa importante è la possibilità di inviare controordini al fornitore in maniera automatica. Quindi vi faccio un esempio pratico. Ora sto entrando nell'account di un fornitore come se fossi un rivenditore, quindi vado nel mio storico ordini. Allora, sono nel 2021, vediamo un attimo, 2022, scusate. Eccolo qua, ho sbagliato a selezionare l'account. Quindi vado un attimo nel mio storico ordini
Ecco, gli ordini che trovate in questa schermata sono gli ultimi che sono stati inviati al fornitore. Quindi queste informazioni di consegna, in questo caso in Francia, di questo prodotto con questa quantità di questo importo sono state inserite tutte in maniera automatica. Ora torno un attimo indietro nelle schermate, così vi prendo l'esempio di un ordine spedito, con ordine spedito in Portogallo con il tracking DHL. Quando il fornitore spedisce, comunica a voi tramite mail, ma soprattutto al cliente finale il tracking della spedizione. Quindi che abbia ordinato da Amazon, da eBay, da iPrice, da un sito, è indifferente, il cliente finale riceve in automatico tramite SelRapido il tracking della spedizione senza che vi occupiate di effettuare operazioni di copia e incolla manuali. Abbiamo anche attivato un sistema di pagamento molto comodo per chi vuole utilizzarlo, che è la Credit Box. Può essere utilizzata per pagare gli ordini a fine giornata, solitamente si utilizzano bonifici, meglio se con incasso immediato, in maniera tale che possiate velocizzare l'evasione e la spedizione dell'ordine, e ogni riga di ordine ha un importo negativo. Se viene effettuata una ricarica, quindi è come se fosse appunto una ricaricabile, ha un importo positivo. Se viene effettuato un rimborso da parte del fornitore per n motivi, ovviamente anche qua l'importo è positivo. Quindi avete una situazione del vostro saldo attuale, della situazione creditoria o debitoria a seconda dei casi. In questo caso il rivenditore ha un credito ancora di 3.900, quindi ha già coperto ordini per 3.900 euro. Non è obbligatorio inviare degli acconti, solitamente si fa quando il fornitore viene utilizzato in maniera costante e regolare, come in questo caso. È comunque una modalità comoda, non obbligatoria. Potete ovviamente pagare man mano ogni giorno in base agli ordini che vengono generati di quel listino. Ecco, l'invio dell'ordine al fornitore è gestito da SellRapido. Ovviamente utilizzando SellRapido per pubblicare i prodotti, SellRapido sa esattamente a chi, e anche voi potete ovviamente visionarlo, a chi inviare l'ordine di quel dato prodotto. Infatti ogni prodotto ha un suo codice SKU che ha un prefisso. Questo prefisso identifica un fornitore piuttosto che un altro. L'automatismo di invio ordini può essere come dire, estremo, può essere completamente automatizzato, oppure alcuni clienti preferiscono selezionare gli ordini e esportarli al fornitore manualmente, selezionandoli. Manualmente intendo solo nella selezione degli ordini. Poi tutto il resto, quindi l'invio al grossista e quello che vi ho appena fatto vedere, è completamente automatizzato. Ora, questa breve, veloce presentazione a livello macro non vuole assolutamente sostituire una, come dire, presentazione o consulenza individuale, e inoltre questo video è ovviamente strettamente riservato, non può essere divulgato in quanto possono esserci dati anche sensibili, quindi assolutamente non deve essere divulgato a terzi. Grazie mille, arrivederci.